Uma, ho deciso di amarti a Uma. Sei una pastorina bellissima. Pucciola, Pucciola mia, chi ti ha abbandonato? Tesoro come te, una caglionina meravigliosa come te. Come si fa ad abbandonare? Ditemi voi, come si fa? Dimmi lo tu se lo sai. Hai fatto qualcosa? O semplicemente sei cresciuta e hanno capito che era impegnativo tenerti e così ti hanno abbandonato? Io dico che è più probabile questa ipotesi. Perché tu sei troppo, troppo bella, dolce e frattuosa. Vivacissima, Pucciola mia. Sei tanto dolce. Piccola Uma. Dai denti si direbbe che sei proprio giovane, giovane. Sì, sì. Domani lo dirà la dottoressa, l'età che hai precisa. Ma secondo me hai 7-8 mesi, non di più. Ma non di più. Perché sei una piccolina piccolina. Hai un muso stupendo, lungo e raffilato. E una linea stupenda. Se non sei un pastore tedesco pure, sei un incrocio. Un bellissimo incrocio. Non ti merita che ti abbia abbandonato Uma. Adesso troviamo una vera famiglia. Una che ti ama per sempre. Vieni qui amore, vieni. Sì. Tu cerchi coccole, dalla mattina alla sera. E adesso ti trovi inchiusa in un box di canile. Sola, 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 sola. Cani tutto intorno che non ti pensano. E tu piccolina ti intrestisci. Giorno dopo giorno. Io spero che questa tua prigionia duri il giorno possibile. Lo spero con tutto il cuore. Sarà qualcuno che vorrà una meraviglia come te. Ne sono sicura. Fai vedere i tuoi occhi. Sei bellissima. Io adoro i cani col muso lungo come il tuo. Sei stupenda. E hai dei tuoi occhi che parlano. Speriamo che ti avvi presto, piccola Uma. Ti auguro tanta, tanta fortuna e ti mando ogni bene. Adesso devo andare però. Ciao, piccola. Ciao, amore. Non vuoi che vada, eh? Ma devo andare per forza. Ciao, amore. Uma, amore. Ti risperi, piccola, del box. Piccola. Amore mio. Che tristezza tu dentro. No, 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 no. Ti facciamo uscire presto. Vieni, vieni, piccola, vieni. Uma, vieni qui, vieni, vieni. Dai, vieni qui. No, esci presto, esci presto. Ciao, amore. Ciao, amore. Non ti risperare.